Perfetto Merda! Perfetto! Grazie a tutti. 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 No. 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 Oh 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 Non ne posso più Che l'intera isola se ne vada a fanculo Non ne posso più Rapparare ... ... ... ... ... ... ... ... E che cazzo è questo dove? Ah, ribelli del cazzo! Che si tengano questo buco merdoso! Ma che? Vediamo che succede! Ehi, ehi! Ha un cadavere! Ripigliati! Non ho nulla! Commetto che sono i soliti giochetti dei ribelli! Non mi pagano abbastanza per questa vita di merda! Arriva il bombardone! Proviamo! Proviamo! Protettete il campo! Dall'arma è distrutto! Non fa caratterizzare la grotta! Non fa caratterizzare la grotta! Un'azienda è distrutta! Un'azienda è distrutta! Ok! Un'azienda è distrutta! Oh, cazzo. Sì, sì, sì. Sì, sì, sì. Sì, sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì. Sì, sì. Sì, sì. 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 Arrivo, Lisa! Emo! Emo! È un video, non è qui! No! No! Ti prego, no! Devi dire mamma, papà! Mamma, papà... Vi amo! Voglio andare a casa! Molto bene, adesso dillo di nuovo! No! Più emozione, tesoro! Dai, ce la puoi fare! No! Vieni, basta! No! Brodi è nella sala radio della Medusa, lo stronti! Sto giocando al regista adesso, ok? Devi andartene, quei succhiacazzi hanno parlato di te! Basta! Basta, parolacce! Ok? Siamo al cospetto di un'attrice qui! Fanculo! Fanculo! Vedi, cosa hai fatto? Mi hai iniziato contro l'attrice! Ora levati! Da un cazzo, sparisce! Ci vediamo all'hotel! Fuori dai coglioni, vieni! Ti porno le mie scuse per il mio amico e per i suoi pessimi modi, è proprio un coglione! Vincendo l'osca, non questo, ok? Lacrime così brava! Boss! Dove sei? Ti portiamo da lui! Chi ti ha tatuato? Ti ho fatto una domanda, chi è stato? È stata Sifra? È stata mia sorella? Ti credi uno di noi? Eh sì, di essere come me? Al bamboccio americano la giungla! Glielo fa venire d'oro! Ficcherò! Un proiettile dritto nella testa di mia sorella! Come con tuo fratello Grant! Fottiti! Sei arrabbiato, Jason! Tu sei furioso! Ok, lo capisco! Sì, sì! Senza famiglia, che cosa cazzo siamo? Un tempo avrei fatto di tutto per mia sorella, la prima volta che ho ucciso è stato per lei! Ma non era abbastanza per lei! No, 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 dai! Lo sai qual è il problema degli affetti, vero? I cazzotissimi affetti! Arrivano e te lo tirano nel culo ogni volta! E allora mi dicono, mi dicono, Vaz! Vaz! A che cazzo tocca, penso! A loro o a noi? Noi o a loro! Come? Ecco come, ecco come, come se fossi sempre costretto a una cazzo di scelta! Comunque questo accendino fa davvero schifo! Lo sai, ti rovino la poesia! È un vero peccato che Sitra ti abbia tatuato, perché ora per ucciderti bisogna cancellarti! Ssh, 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 va tutto bene! Non piangere, è ok! Jason, te lo giuro su Dio, è davvero bello che tu sia pronto a morire per la tua amata! Ssh, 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 ssh! Lisa, arrivo!